Benvenuti e buon inizio settimana. Oggi è lunedì 27 luglio 2026. Il sole sorge alle 6 e tramonta alle 20:41. La luna si leva alle 18:15 e cala alle 3:51. Oggi si celebra San Pantaleone, medico e martire. Il nome Pantaleone deriva dalla nobile origine greca e porta con sé un significato di grande coraggio. Vuol dire infatti interamente leone. Il 27 luglio ricorre la giornata mondiale del cane randagio. Istituita nel 2008, questa giornata vuole accendere i riflettori sulla difficile realtà dei troppi animali che vivono per strada. L'obiettivo è combattere l'abbandono, promuovere le azioni responsabili e sensibilizzare tutti noi alla cura e al rispetto per i nostri amici a quattro zampe meno fortunati. Sono 58 le candeline per l'attrice messinese Maria Grazia Cucinotta. Dalla ribalta di Miss Italia e indietro tutta al successo planetario con Il Postino accanto a Massimo Troisi, Maria Grazia resta una delle icone della bellezza e del talento siciliano nel mondo. Ed infine oggi compie 44 anni il pugile Clemente Russo. Orgoglio del pugilato italiano, vanta 2 argenti olimpici e una carriera che lo ha visto spaziare con successo dal ring agli studi televisivi e persino al cinema con il film Tatanka. Il 27 luglio 1929 esce Gli Indifferenti. Un giovanissimo Alberto Moravia irrompe nella letteratura italiana con un romanzo psicologico crudo e rivoluzionario. Attraverso la storia di Michele e Carla, Moravia denuncia l'apatia e la meschinità della borghesia dell'epoca, una verità amara riassunta in una sua celebre frase: quando non si è sinceri bisogna fingere, a forza di fingere si finisce per credere. Un classico che vi consiglio caldamente di leggere. Perché il gomito dà la scossa? Semplice, avete colpito il nervo ulnare. È un fascio nervoso che corre lungo tutto l'avambraccio fino alle ultime 2 dita della mano, quindi quando il braccio è piegato il nervo si trova scoperto proprio sull'articolazione del gomito. Un urto in quel punto lo preme direttamente contro l'osso, quindi provoca quel fastidioso formicolio elettrico che tutti noi conosciamo. Buongiorno e buon lunedì. Diamo il via a questa nuova settimana scoprendo subito insieme cosa riservano gli astri per questa giornata di fine luglio. Ariete, partenza sprint. Siete pieni di grinta e pronti ad affrontare le sfide lavorative con la massima determinazione. Nulla vi spaventa oggi. Toro, lunedì rallentato. Prendetevi il vostro tempo per carburare e non fatevi mettere fretta dagli altri. La calma sarà la vostra arma vincente. Gemelli, sarete dei comunicatori eccezionali. Sfruttate la mattinata per telefonate importanti, riunioni o per proporre le vostre idee brillanti. Cancro, ottimo momento per le finanze e gli affari pratici. Se dovete riorganizzare il budget o pianificare un acquisto, il cielo vi appoggia. Leone, con la luna nel segno siete i protagonisti assoluti. Emozioni intense e un fascino travolgente vi renderanno irresistibili in ogni campo. Vergine, giornata ideale per lavorare dietro le quinte. Concentratevi sui dettagli e sulla pianificazione strategica, evitando i conflitti diretti. Bilancia, il lavoro di squadra oggi è la chiave del successo. Condividete i vostri progetti con amici o colleghi fidati, nasceranno ottime cose. Scorpione, sarete messi alla prova sul piano professionale. Dimostrate il vostro valore con i fatti. La vostra determinazione manderà un messaggio chiaro. Sagittario, il cielo vi regala una visione ottimistica del futuro. Ottimo momento per iniziare un corso, studiare qualcosa di nuovo o pianificare un viaggio. Capricorno, siete chiamati a fare una scelta di testa e non di pancia. Analizzate la situazione con il vostro solito pragmatismo e non sbaglierete. Acquario, i riflettori sono puntati sulle relazioni. Che sia un accordo di lavoro o un chiarimento amoroso, cercate il compromesso perfetto. Pesci, giornata densa di impegni pratici. Organizzate la vostra agenda fin dal mattino per non ritrovarvi sopraffatti dalle cose da fare. Buon inizio settimana a tutti. Ci sentiamo domani con il nostro quotidiano appuntamento astrale.
Ehi, che succede amico? Il 27 luglio del 1940 fa il suo debutto ufficiale Bugs Bunny nel cortometraggio Caccia al coniglio. Con la sua carota e la sua imbattibile furbizia, il coniglio grigio dei Looney Tunes è diventato negli anni un'icona mondiale, simbolo di una comicità intelligente e dissacrante. In inglese si usa l'espressione to cut corners, tagliare gli angoli. Non significa essere precisi, anzi indica il cercare la via più breve o economica per finire un lavoro, spesso a scapito della qualità. In italiano diremmo andare al risparmio o cercare il minimo sforzo con la massima resa. E voi siete dei perfezionisti o preferite tagliare gli angoli? Simone Lo Stilita, una figura ascetica quasi incredibile che scelse di vivere per anni isolato dal mondo in cima ad una colonna. Se il primo Simeone divenne un punto di riferimento persino per gli imperatori, il suo successore, Simeone il Giovane, portò la sfida all'estremo restando sulla colonna per ben 68 anni. Questa figura ha ispirato il cinema di Louis Buñuel nel film Simone del deserto, dove l'asceta viene tentato da un diavolo dalle sembianze femminili in un deserto senza tempo. E ci salutiamo con la nostra frase del giorno. È meglio essere odiati per ciò che si è che essere amati per ciò che non si è. Siate sempre voi stessi perché la verità premia sempre. Io vi aspetto domani sempre qui con una nuova puntata dell'Almanacco per scoprire assieme tante curiosità da tutto il mondo. Una buona giornata dalla vostra Jaire.